E sono issima, luissima, falsissima, io sono issima, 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 luissima, cattivissima, io sono issima, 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 issima. Buongiorno, sono Mara Maionchi. Sono Antonio Maggio. Sono Max Pezzoli. Siamo Ricalypso Chaos. Sono Davide Mugavero. I am Pablo from the Wolf. Ciao, sono Enrico Mo. Ciao, sono Nicole Tuzzi. Ciao a tutti dai Filley. Ciao a tutti, sono Massimiliano Verrese. Ciao, sono Guglielmo Scilla. Un saluto a tutti gli amici di HitChart. La HitChart. Della HitChart. HitChart. Di HitChart. La HitChart. La HitChart. Della HitChart. Della HitChart. HitChart Radio Luiz. Sì, di Radio Luiz. Di Radio Luiz. Di Radio Luiz. Di Radio Luiz. Ciao. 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 Tanti a risentirci, a sentirci, com'è che si dice? E nella vita non faccio altro che ascoltare HitChart Radio Luiz. Ciao. Siamo gli aggiornati. Piacere. Un saluto agli amici di... No, niente. Ciao. Siamo gli Audio Magazine. Grazie per aver votato il mio brano. Grazie per aver votato il nostro video. Un saluto e... No, mi sono sbagliato. Salutiamo tutti gli amici di... Ciao, sono... Un saluto a tutti gli ascoltatori di... Di Radio... Di Radio... Ciao. Di Ladro Luiz. Di Ladro Luiz. Di Ladro Luiz. Di Radio 2. Di Radio 2. Saluto a tutti gli amici della HitChart... Saluto a tutti gli amici della HitCharts di Radio Luiz. Di Claudio Un. Saluto a tutti gli amici di HitCharts di... Saluto a tutti gli amici di Hitcharts di la... E te, non c'è La Dio Ruiz Ecco un po', veramente mi sto impegnando come uno stronzo Hitcharts Hitcharts Try Hitcharts Hitcharts Tutti gli amici della Hitcharts Ciao siamo i... No, non posso scrivermela Ciao siamo i cazzo... aspetta Ciao siamo i cazzo... No, lo rifaccio scusare... Ciao siamo sempre i... no, scherzato Ciao, sono sempre Ari Camus Ciao, sono Ari Camus Ti so qua a trovare le croce Così è una porcata, scusami Ho tipo ruttato, vero? Ciao sono Guiglielmo Scilla Ho rinruttato Però non la rifaccio Sono stato bravo Allora Oh mio Dio sei wow No, praticamente tutte queste cose te le tieni C'è No, non preventi Hitcharts manacco Per ora è il momento di... Charts manacco Ma è inquietante solo la sigla Perché Dario ha uno sguardo terrorizzato Siete inquietanti In questo momento Diciamo che quasi tutti sopravvivono Si è... Di Michele che al presente... È disperato No raga... Vabbè ti aiutiamo Ma ci può fare Ti aiutiamo ovviamente Ma sono semplici eh Luigi XVI diventa re di Francia Con chi era sposato? Questa è semplice È facile Il re di Francia Il re so Maria Teresa Ruter Oddio Da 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 Eh... Ma non c'ho la reazione No! Michele Longobardi Nome e cognome Chiedo l'aiuto di i miei... La guerra La guerra Dura un po' d'anni Un po' d'anni Un bel po' Pino Cantiamo una canzone Mi sorprendo Vi sorprendo Perché forse mi sono ricordato il nome Che è Paul David Husson Scusa Ma lo vedi che ti suggeri lì? Non è giusto No! È annullata È annullata Voglio... A parte il gioco Non vale che passano i ragazzi Perché mi distrago Mi sembra di essere da Jerry Scotti Te lo giuro davvero Mi sento un po' più che altro tipo Claudio Invisio con Ai Tempi Quando c'era Buona Domenica Che doveva far indovinare le frasi Che avevano gli ospiti Claudio Invisio Si ha detto Era l'alfabeto muto però pure tesero L'alfabeto muto Eh non lo so io Allora adesso mu chiamiamo Pagano Per me è ovvio Ovvio Lei non ha studiato Longobardi Non ho studiato per niente Cioè siete i campioni in carica del nostro Chatmanaco Grazie Senza veramente aiuti Iocasia le hanno indovinate tutti e tre Davvero complimenti ragazzi Soprattutto sapete che cosa c'è Non mincete niente Dovete Fare Marameo No te hai capito No lo so Per il mio cuore meglio No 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 Devo pronunciare No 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 Dani lanciamo il giochino vero falso E' scommorso E' scommorso E tutto ciò di Anna si agita Un po' così un po' allusiva Oh Oh Falso Sei un falso Di merda Oh Sei un falso Oh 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 I wanna rock and roll I wanna rock Quanto mi piace questa sera Britney Spears è di nuovo incinta E da 48 ore suo marito è Mark Anthony Vero o falso? Non lo so non la sento da un po' però Katy Perry e Lady Gaga Vanno a funghi nei boschi della Louisiana Jessie J ha dichiarato di voler duettare con Albano Vero o falso? Spero sia falso Britney Spears è stata paparazzata insieme ad Irene Grandi Mentre facevano shopping Irene Grandi ha inventato un metodo per non farsi male quando grandina X Factor 6 sarà condotto da Irene Grandi Vero o falso? Speriamo sia falso Io direi falso Io spero sia vero ragazzi Il nome completo di Irene Grandi è Irene Grandi Magazzini Irene Grandi e Patti Smith vanno a fare la spesa con Noemi La sua cellulite e le sue nuove consapevolezze Irene Grandi è cugina di quarto grado di salvo sottile Irene Grandi ha una sorella maggiore chiamata da tutti grandissima Irene Grandi spunta dai cestini solo quando Daniele il nostro regista alza il gomito assai Vero E' vero lo dico anch'io che è vero Questo è proprio vero Licenziate che inventa sti giochi comunque Vero o falso Vero o falso Vero o falso Che furbetti che siete Libero perché ognuno è libero di andare Libero da una storia che è finita male E da uomo libero ricominciare Perché la libertà è sacra come il pane È sacra come il pane È un momento È un momento È un momento Lo dico Do this love song dance for you They say I'm the outcast Left here in my room This time love turned me down And I walked out on low The taste of trouble Mi avete preso a porta in faccia Preso a porta in faccia E sembra proprio che vi piazza A porta in faccia proprio Marzia, ti prego aspettami Devo dirti troppe cose che non sai I know you, you know me One thing I can tell you Please, you've got to be free Come together Right now Over me Oh, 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 oh Con le ali verso il cielo Oh, oh, oh Parleremo spalle al muro Ma è rosso, è un vestito rosso Oggi quello che indossi per il mio funerale Bella, come sei tranquilla Senza più pensieri Nel giorno del mio funerale Cause I remember at a sunset And I remember every word you said And we never gonna say goodbye Baby Tell me how to get back to I'm back to summer paradise with you And I'll be there in Harvey, Harvey Che tu sia maledetto, da qui all'eternità Per aver distrutto la mia vecchia libertà Di pasta, pane, pizza, dolci, vodka, birra Contro vento anche un'aquila, sai Si affatica di più Ma raggiunge quei tratti di cielo Dove tutto è più fluo I must be strong And carry on Cause I know I don't belong Here in heaven E non vedi che sto fingendo Non mi guardi già più Col tuo fare distratto Se normalmente è bello cercarsi E sanno ogni tanto Dimenticarsi Davvero Sai che io ti amo E se dico così È perché so che avremo Ancora tempo Siamo Paraparapararara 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 Vieni ancora al tempo di i timoni, aspetta il giorno in cui saranno buoni, non è possibile che a un tratto tu possa avere tutto, però se aspetterai sarà come vorrai.